La faccia perché le fanno No, la primiera la facciamo noi No, la primiera la facciamo noi Ma la fai vedere Ma la fai vedere Vediamo gli obiettivi minimi Il minimo è portare a casa Questo e questo Qui è difficile Qui fa la cazzata un attimo Non, non, non Non, non Non.